il gol non hanno il giocatore io odio la gente che non ha capito come si gioca stumalità, è semplice niente jungler champion a distanza e bannasona si sono abbastanza stupidi quelli con cui siamo finiti sai che sono spagnoli vero? no io ho visto qualcuno in spagnolo e io ho risposto anche ora no c'era quello che scriveva tipo in russo vabbè allora è molto meglio perchè russi sono forti a sto gioco e cosa vuol dire i russi sono forti ma ti senti quando parli cioè perchè gli italiani sono forti beh sono voglia di russi e gli americani sono forti cosa vuol dire cosa vuol dire gli spagnoli and expect e ocelot gli italiani cosa hanno nessuno quindi noi facciamo schifo e gli spagnoli sono forti però tu dici il contrario non è colpito da commenti di lo dice così dice così e quindi se ti dico di buttarti dal confronto c'è una ragione ma tu sei un coglione e quindi tu ti butti sotto un ponte no non ho creduto sotto un ponte eh già lo dice la community allora va bene se lo dice il mondo che per migliorarsi devo morire io quello si sicuramente ecco sarebbe bello potere tipo utilizzare l'acceleration gate lì come si chiama sulle tue cuore fermi troppo troppo figo io fai che non abbiamo sona in bot solo questo la mandassero ovunque ma non in bot poi con alistar jungler sì ci sarò sona in bot roffle dos spears step pave the way powering up raccoglie fondata scuola per questo sport poi che basta poi il fatto foto xx era No, xylat sono alzò, mio Dio Guarda che viene subito qui Ma tu sei morto? Sì, c'era te l'ha scelto di focus on Mettiamola così, non hai schivato il famoso Eh, lui mi non affia Vabbè, sì, sì, è colpa mia Eh, sicuramente è una colpa mia Ah, no, no, ma io sono tranquillissimo, sei tu che sei morto Ah, io avevo detto qua, da Sì, hai ragione Una kill per Alistair che è appena morto Scusa se non sto giocare a sto gioco Oh, eh che cazzo Eh, faglis, maglia Ma c'erano anche loro un range? Mettiamo il futuro Oh, oh Oh Ehm Mettiamo tutti, ma bucchisi WTF F**k! Wtf? Però ci muore, insieme! Sì, c'è morto! Ah, infatti! Quello il flash! A caso! Noooo! Max Range! Impressionante Jason! Hai visto quanto spara? Guarda! Ma sto nemmeno guardando dove sparo! Io sto uccidendo Sona dalla sua capena arrivata! Ah, è il mio dog pass! Ma tu guarda! Siamo a Z3 Rocco! Aia! Minchia! Oh cazzo! Via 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 via! Ah, ho dato il flash! Ah, ho dato il flash! Nooo! Non abbiamo messo Ward lì che stolti che siamo! Perchè? Eh, se mettiamo reward andavamo con revive e teleport! Eh, lo possiamo fare anche sulle torri, lo sai? Sì, ma eravamo dalle spalle, poi ci sono curati! Ah, hai ragione! Se no non si sarebbero curati! Con Sona che può curare ogni secondo non ci sarebbero curati! Oh, è finita! Sona vince sempre! Sona vince! E io sarò luce i nostri passi! E' un'elettrica! Presa! Se continuiamo a poccarli magari riusciamo anche a recuperarli! Sono sempre pronto! Oh, quella Q! E' morta! Eh, quello! E' morto! Oh, c'è la casa! Guarda che tu qui! È vero, la mia W senza cooldown! Posso usare l'auto-attacca... ...e' lucidato sempre! Uh, auto-attacca potenziato più io che io ho attack speed! Sì! No! Due! Tre! Sì! Devo fare fino a tre! Dano ma che combo è Ah sono in top Guarda Via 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 Oh, uno, due, tra Bravo Ahia Vai via Oh, bello Cosa ho ucciso? Vabbè, non faccio così domanda Io non so nemmeno guardando dove è sparso Solo sparando Vole io Il zedico viene imbendante nella lap però secondo me No, sono morto No No No, stava partendo la Q No Peccato, l'avrei ucciso Vabbè No, la mia Q non ha fatto abbastanza danno, cazzo Dai, mi faccio Sono a 237 di ap Minchia Quasi un rabadone, che palle Oh, cazzo, mi uso la R Ok, è stata una buona massa davvero stupida Davvero, davvero, davvero Hai il revive? Sì, la sto usando Non so quanto li sto qua sotto con questi due io, eh Sto arrivando Sto arrivando molto, molto, molto velocemente Merda Merda Ah, ci mori due al tuo posto Infatti Anzi, ci vorrà anche lui, guarda Nooo Non ci voglio io, però Powering up Minchia che danni, però Io che mi beccavo i colpi d'opposto tuo E continuo, ci sarà, ci sarà Vediamo i danni No, stiamo scherzando qua, che scuro C'è un ward lì dentro, Rocca Eh, c'è ancora là Ma dove? Ah, sì Di tu di me Vabbè, ne ho messo anche un altro, se vuoi, proprio No, ma ti invito a sto punto Non riesco a dare una mano Non penso, non, non tanti Oh, Rocco! Oh, no Non avevo la... Credo di avere Credo di avere Cudon sull'E Oh, no Oh, no Oh, no Oh, no Ti uccide Sei morto Minchia, però suonare Sì, ma sono in uno stato di te che mi sono di veramente, veramente assurdo Ma io posso continuare a farmi gate Pave the way Ma non ti vedo velocizzato Adesso no Lol, mi si stanno per cazzo Energize No, pensi che lo scotto al posto tuo, sai? Oh, no, però non mi... Non ho velocizzato Oh, ora mi ho velocizzato Accelerate! Che non dite di non ingaggiare mentre io non ci sono? Io non ingaggio Fuggia Mi ho trovato zona Minchia Bello I'm gonna enjoy this Ma per forza, ci provo Se probabilmente ci riesco Never a wrong step Shocker Tenete lì che magari riesco a farmi di più I'm always ready Electrify Pave the way Oh, sì, io sto anche qui se volete a spirit pushare, ma... Mi state facendo inculare tutti, vero? Oh, è morta quella forte Forse una volta magari no Dai, ci muoio probabilmente, ma... No, non ci sono morto Sì, Xerate, se ti lancio addosso me... Da vicino, ci muori Così No! Powering up No, soniamo un buco, è corta no per fai scusa ero bucato tutto quanto non usc'uomo ma sono morti tutti torrimi se non si vanno non c'era non l'ho vista cioè non è che non l'ho vista nel senso proprio non c'era ma per fortuna ho registrato così così si vede che non stavo dicendo una minchata proprio non c'era ho visto il movimento di lei che lanciava ma qui non c'era da qua e invece si eh no ma davvero un bel teleport forte di rai non c'era non c'era Ecco cosa succede quando la gente non sa giocare e cerca di giocare Oh no Eh no Si farina no vabbè si è vero tanto è nida cosa inseguiamo a fare a noi super minion bot grazie alla negligenza dei miei compagni di squadra evo uoi ecco lì il basico più bello che abbiamo mai fatto in vita mia un'impegno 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 I'm always ready I'm always ready Bravo che me l'ha sposto. Sinceramente molto bravo. Cosa abbiamo fatto? È vero? Ah, ho fatto... Oh, mio caro. Non so cosa mi hanno fatto, ma è stato epic. Madonna, i danni! Stai spivocendo qua, là, ma stiamo scherzando. No, non ci credo. Stanche... Stanno vincendo. Non ci muore. Olè. No. No. No, non ci muore. Ma che baron! Facciamo del baron! Ma bisogna vincere! Ma che baron! Questi non sanno nemmeno come si gioca. Coppia, cosa sto farmando? Ah, io non lo so. Il baron! Qui avevano più il baron! E vabbè, quindi io ora che avevo il baron! Beh, adesso abbiamo più mana! Aspetta. Sì, abbiamo cooldown redaction. Wurf, no? Wurfissimo. Torno, va. Accelerate! Oh. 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 Never a wrong step. Time to make a stand. I'm on the horizon Do you have a revive? No, I have just used it Oh my god, do I see it or no? Fuori I'm always ready Oh, in top, in top, in top Without fear Where are you? Tac, tac, tac Tac, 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 tac Ciao Ciao Oh, Rocco, X-Pack Rocco, X-Pack Rocco LOL X-Pack Big Bad Game Ma state scherzando? Attack Speed Forever Avevo la W sempre attiva LOL